Italia Nordeca, 8-0 con Giuliette, qua se lì? In Giuliette November, 6-1 Gol Fosca, la noce? Ok, Giuliette November, 6-1 Gol Fosca, grazie tante, 73, arrivederci! Grazie, ciao! Ciao, QR 7 esparati, che col foro, bravo? Italy Whisky Zero, bravo, Gianchi Lima! Italy Whisky Zero, bravo, Gianchi Lima! 5-9, Italia Nordeca, 8-0, ecco Giuliette, qua se lì? 4-0, bravo, 5-9, Giuliette November, 6-1 Gol Fosca, di 1-0, bravo, Gianchi Lima! Ecco Alfa, 4-0, bravo, capito! Ok, grazie tante, 73, arrivederci! Ok, 7-3, ciao! Accio, QR 7 esparadico, QR 7 esparadica, ecco Alfa, 4, delta, bravo!